Ciao, bentrovati, bentornati e grazie a tutti i nuovi iscritti e grazie a chi torna a trovarmi in questo canale in cui parliamo di yoga facciale. Se non mi conosci, io sono Patrizia e sono una insegnante certificata di yoga facciale con il metodo The Face Yoga Expert. Allora, ho un pochino di novità anche da raccontarvi, il motivo per cui sono un pochino assente da questo canale, ma sempre presente nei vostri cuori, spero. Li ho raccontati in uno degli ultimi video che ho fatto nel mio canale principale, ve lo linkerò qui magari tra le schede, così se vi incuriosisce qui faccio un breve recap. Ho deciso di intraprendere un percorso per approfondire le mie conoscenze professionali sullo yoga e sto seguendo un percorso per diventare insegnante certificata di yoga con una scuola di yoga internazionale che è Bodhsphere. Quindi io sono già insegnante certificata di yoga facciale e ora sto facendo tutto il resto, ma non solo, perché se la cosa andrà bene, se riuscirò insomma a concludere questo percorso e certificarmi, poi ho intenzione di fare anche altre cose nell'ambito dello yoga. Forse è un pochino prematuro per annunciarvelo, però voglio specializzarmi anche nel pranayama, quindi nella respirazione, nella meditazione, nello yoga nidra e insomma tante altre cose bellissime. Allora, torniamo a noi e oggi voglio parlarvi del muscolo masticatore, che è un mio grande problema. Questo muscolo qui è un muscolo enorme, prevalentemente il più grande è questo, che è un muscolo fortissimo che ci serve per mangiare e masticare. È un mio grande cruccio il muscolo masticatore o massetere perché io tendo a digrignare i denti, soffro di bruxismo, anzi più che digrignarli io tendo a serrare i denti, motivo per cui sto anche portando l'Invisalign da ormai quasi 8 mesi, anzi ho anche quasi terminato il mio percorso anche con Invisalign, tutta una serie di percorsi nella mia vita e che mi ha aiutato anche a raddrizzarli un pochino, non li avevo particolarmente storti, ma insomma qualcosina ora sto finendo, non ho proprio completamente finito, ma diciamo che tra poco passerò soltanto al bite notturno, ma anche e soprattutto per risolvere il problema del bruxismo, che è la tendenza appunto a digrignare i denti, serrarli e con la conseguenza di disallineamenti posturali, invecchiamento anche del viso, di tutto l'ovale del viso, della parte inferiore e forte dolore al risveglio con conseguente mal di testa, dolore alla mandibola e dolore al collo e anche problemi alla cervicale. Tutto quello che riguarda i denti è collegato al nostro scheletro, ci può procurare tantissimi disallineamenti, quindi bisogna sempre tener conto dei denti, ma vorrei farvi vedere qualche esercizio di yoga facciale che si ispira anche alla fisioterapia, o meglio questi esercizi sono utilizzati anche dai fisioterapisti e spesso si lavora proprio in tandem, che aiutano a rilassare questo muscolo che si serra involontariamente, anche per via dello stress, non solo la notte ma anche durante il giorno. Chi ha questa tendenza lo fa spesso anche durante il giorno. Questo è il motivo per cui io non ho messo il bite che è solo notturno, ma ho deciso di passare proprio alla maniera forte, quindi indossando l'Invisalign almeno per questo periodo di rieducazione che si porta tutto il giorno. Il muscolo va rilassato perché appunto contratto fa male, procura dolore e per venire nella mia materia invecchia anche il viso, perché quando un muscolo si contrae molto ed è sempre serrato, a parte che poi questo atteggiamento del muscolo rimane, è molto difficile rilassarlo poi naturalmente, cioè non si rilassa più da solo, ma fa venire le rughe, quindi più un muscolo è contratto e si accorcia, più crea un avvallamento, una piega della pelle sopra al muscolo e quindi si crea la ruga. E infatti cede la parte inferiore del viso, invecchia molto prima l'ovale del viso nelle persone che tendono a tenere tutta questa parte sempre molto molto contratta. Quindi vi faccio vedere qualcosa. Allora, iniziamo cercando questo punto di congiunzione della mandibola
e semplicemente con la digitopressione facciamo una pressione. Per individuarlo muovete un po' la mandibola in questo punto per qualche secondo. Se avete molta contrazione nel momento in cui lo fate, questo esercizio è anche doloroso, sentirete proprio dolore. Ovviamente le unghie devono essere corte. Lo yoga facciale e gli artigli non vanno molto d'accordo. Ok, adesso facciamo un pochino di massaggio con la mano a pugno. Io ve lo faccio vedere da una parte, ma si può fare anche in contemporanea. Ora ve lo faccio vedere bene da una parte. Dobbiamo individuare appunto il muscolo masticatore e per individuarlo basterà semplicemente digrignare i denti. Eccolo, questo è il mio, è più o meno qui, no? Ed è un muscolo che ha questa dimensione grande, molto forte. Una volta che lo abbiamo individuato, con la mano a pugno massaggiamo. Il massaggio lo potete fare rilassante, così, ma se lo sentite molto contratto il muscolo, insistete, cioè usate un po' di energia. Sentirete dolore, potete sentirne anche parecchio, ma è proprio quello che vi serve. Lo fate da una parte e lo fate dall'altra. Può essere anche un massaggio più veloce e più energico. Questo dipende un po' da voi. Esistono poi delle tecniche di massaggio intraorale, si chiamano tecniche di massaggio buccale, ma io vi farò vedere qualcosa di questa tecnica nel mio corso, nel corso appunto che ho quasi completato per voi e che sarà online in streaming tra un po' di tempo per chi vi si abbonerà, ma quando arriverà il momento ve ne parlerò. Sono delle tecniche più avanzate, più efficaci, ma non posso svelarvi tutto adesso. Queste che vi mostro sono già delle tecniche abbastanza efficaci, anzi super efficaci. Un'ultima tecnica prevede il massaggio del muscolo temporale, che è un muscolo che è qui, perché quando si digrignano i denti viene impattato anche questo muscolo. E oggi vi ho fatto vedere il mio profilo peggiore, il mio profilo migliore è questo, ma va bene. E quindi semplicemente massaggiamo le tempie. Perché quando massaggiamo le tempie passa anche il mal di testa? Per questo motivo. Perché rilassiamo il muscolo temporale, facciamo dei movimenti ampli, quindi possiamo allargare bene il campo di azione, possiamo arrivare fino all'attaccatura dei capelli, ma anche questo ci aiuterà moltissimo per alleviare i dolori del bruxismo. Bene, questo è tutto. Grazie per avermi seguita. Namaste e al prossimo video di yoga facciale. Ciao!